Igor era una persona molto conosciuta e molto stimata per la sua attività professionale, ma anche per il suo impegno nell'ambito dell'associazionismo. È una comunità sotto shock quella di Borgo Valbelluna, in special modo il municipio di Trichiana dove Igor Schiocchetta risiedeva e svolgeva la sua professione. La notizia della morte dell'imprenditore di 45 anni è piombata come un fulmine a ciel sereno nel pomeriggio di ieri. Igor Schiocchetta stava rientrando a Trichiana dal Pordenonese assieme all'amico Alessandro Bogo. Entrambi erano a bordo del loro velivolo e Bogo lo precedeva. Cosa sia accaduto in aria è ancora impossibile da stabilire. Errore umano, guasto meccanico o malore, le ipotesi investigative della Procura di Pordenone, che sullo schianto del velivolo e la morte del pilota ha aperto un fascicolo contro ignoti per omicidio colposo e altri reati minori. La zona dello schianto è stata mappata dai carabinieri del reparto investigazioni scientifiche anche con l'utilizzo di droni. Un'altra inchiesta parallela è stata avviata dall'Agenzia Nazionale per la Sicurezza del Volo, che nella zona del disastro ha inviato un investigatore. Igor Schiocchetta era un pilota esperto e aveva conseguito attestati di volo multidisciplinari. Conosceva bene il territorio alpino che frequentava ogni qualvolta il lavoro gli concedeva una pausa. Io lo ricordo in particolare per aver anche lavorato per il comune nell'impiantatura di alcuni edifici scolastici, sempre con grande puntualità, professionalità, ma lo ricordo anche, e molti lo ricordano per le sue passioni, in particolare quella legata al mondo del motoristico sportiva. Igor aveva creato una scuderia di rally con sede a Romano de Zelino e con questa partecipava alle gare sportive, l'ultima lo scorso novembre a Bassano. Il sindaco di Borgo Valbelluna in queste ore ha raccolto il sentimento unanime di incredulità dell'intera comunità per quanto accaduto. Ovviamente ci uniamo con un grande sentimento di affetto nei confronti della famiglia e di tutti i suoi cari.